Signore e signori, buonasera. Il coro La Vallée du Cervin, diretto dal maestro Alex Danna, lieta di partecipare alla 66esima Assemblée Régionale des Chants Chorales, inizia la sua esibizione con il suo Domani. Il coro giovanile, nato l'ottobre scorso, è già operativo nei nostri recenti concerti natalizi. Il brano che ci presentano è un inno composto dall'inglese John Newton, per anni capitano di navi negriere che trasportavano schiavi nella civiltà occidentale per aumentare il proprio benessere nell'assoluta indifferenza verso la vita umana. Questo canto vuole essere un appello affinché l'uomo rimetta al centro la vita umana e non il profitto, perché il centro del benessere sia la persona e non il vile denaro. A voi, Amazing Grace. Amen.
Vi proponiamo ora una meravigliosa elaborazione di Teusuelli, al quale il regista Marcello Baldi commissionò la colonna sonora del film Italia K2, film commemorativo della conquista italiana della vetta. Il compositore emiliano decise di elaborare due brani valdostani che verranno interpretati dal coro della SAT di Trento. Quello che vi proponiamo lo scelse per le scene panoramiche dell'arco alpino e per esprimere la gioia di vivere tra le nostre vette. Cantiamo adesso l'immigrazione, raccontata dal maestro Bepi De Marzi. Dopo la guerra, tanti sono stati i veneti arrivati fin qui nelle nostre vallate per lavorare e sono diventati parte della Valle d'Aosta. Hanno portato la loro cultura e hanno saputo integrarla con la nostra. Oggi si parla tanto di integrazione, ma l'integrazione la fanno le persone semplici, le persone che tutti i giorni lavorano e hanno contatto con il mondo reale. Spesso le storie di migranti valdostani e veneti si sono incrociate. Ecco quella di Beniamino Calastoria. A voi, Benia Calastoria. Oh.
A nome di tutti i coristi ringrazio il pubblico per il caloroso ascolto e vi auguro buon proseguimento di serata. Abbiamo deciso di concludere con un brano medievale da compositore anonimo e pubblicato da Pierre Etienne nel 1530. Vi lasciamo con una danza che con inchini e giravolte rievoca festa nelle parole e fierezza nelle sue armonie. Ecco a voi, Tourdillon. Oh.